PAP! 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 Non sei qui per giocare, signorina Jessica? Siamo al parco, cara nonna. Certo che sono venuta qui per giocare. Più bolle, per favore. Ok, la prossima sarà bella grossa. Bolla grandissima! Jessica, sta attenta! Jessica! Oh, mamma mia, tesoro! Attenta, piccola! State tutte e due bene? Sì, sto bene! È quello che ho detto! Abbiamo la stessa salopetta! E abbiamo le stesse scarpe! E abbiamo la stessa altezza! Siamo gemelle! Siamo completamente identiche! Gemelle! Io mi chiamo Mira! Mi chiamo Mira anch'io! In realtà il tuo nome è Jessica. Oh, giusto! Io mi chiamo Jessica e lei è mia nonna Jojo. Ciao, ragazze! Lei è la mia tia Eva. Tia. In spagnolo significa zia. Mucho gusto! È un piacere conoscervi. Io e la mia gemella possiamo andare a giocare? Sì, possiamo giocare, tia Eva! Oh, siete così carine tutte e due insieme! Ma certo! Rimanete dove possiamo vedervi. Se hai bisogno di me, sono a fare i miei esercizi. Grazie! Ciao! Ah, gemelle! Hai mai incontrato chi ti fa dire ehi tu? Sei come me! Che ti assomiglia e in più sa cosa farai, fa ciò che fai tu. È l'amica più speciale che avrai mai! Ciao! Tantrenro! Ciao!